ciao amore ciao amore ciao amore ciao perché ora a tutti i giri e c'è scritto allora siamo a Firenze? no siamo a Calenzano siamo a Calenzano ai Mulino siamo ai Mulino tappabuchi degli altri e a me quando stavo qui al palazzo mi chiamavano il più del Mulino e sono marrocchino e terrone 50 anni sono in Italia che è il culo che tu hai? e le mie origini catalano-catalogna di Barcellona combattenti valorosi che parte? è un templare io lo so che è il culo che tu hai?